con il presidente di Ascotrade, Stefano Busolin, una mobilità che sarà sempre più green. E cosa abbiamo fatto nella provincia di Treviso per rendere più fattibile questa cosa, più semplice? C'è un futuro che è già adesso in verità, perché la mobilità elettrica è già partita, c'è un grosso impegno anche da parte dei costruttori automobilistici che va in questa direzione, dei grossi player, più grossi player internazionali. Cosa stiamo facendo noi in provincia di Treviso? Lo dicevamo prima, sono 68 comuni in 4 mesi che hanno aderito al nostro progetto, quasi 200 stazioni di ricarica in tutto il Veneto, di cui 157 in provincia di Treviso. Adesso un po' alla volta le stiamo superando anche gli aspetti burocratici che non sempre ci aiutano, le stiamo attivando, le inaugureremo e quindi è un servizio che soprattutto in questa terra che è diventata, no, turistica, ricordiamo semplicemente l'UNESCO, ma insomma nel nord Europa sono molto più abituati di noi a utilizzare questo tipo di mobilità e quindi noi dobbiamo farci trovare pronti. Noi abbiamo voluto fare la nostra parte, dare il nostro contributo ancora una volta a questo territorio e crediamo di aver fatto un buon lavoro. E quanto sarà importante la sinergia con le amministrazioni pubbliche e le aziende private per sensibilizzare i cittadini su questo tema? Beh, è fondamentale, non basta, diciamo che da una parte ci vuole un servizio che sia attivo 24 ore su 24, 365 giorni all'anno, cioè io quando ho bisogno devo ricaricare senza nessun problema. Dall'altra parte c'è un fattore culturale che un po' viene aiutato dalle pubbliche amministrazioni, ma una grossa parte la devono fare anche i produttori, quindi mettere i consumatori in condizione di acquistare le auto elettriche a un prezzo che sia adeguato. Ci sono state dichiarazioni recentemente di amministratori delegati di brand importanti che hanno dichiarato che stanno producendo auto che usciranno nel giro di un paio d'anni a prezzi estremamente concorrenziali, quindi noi consumatori stiamo a guardare, però ci aspettiamo che arrivi qualcosa che ci spinga ancora di più ad andare in questa direzione. Lo stato di salute della mobilità green nel territorio di Conegliano e in tutta l'Alta Marca trevigiana. È in crescita, è in itinere, in particolare nel Coneglianese abbiamo delle colonnine che però purtroppo per questioni operative non sono ancora funzionanti. Parlo delle colonnine pubbliche che sono state allestite dal Comune. Sono state prese in cura da Ascotrade e speriamo che le 10 colonnine del Comune di Conegliano a breve possano cominciare a funzionare. Nel resto della provincia di Treviso la cosa è in crescita, ci sono delle zone d'ombra dal punto di vista geografico, ma ogni giorno arriva sulle app la nascita di una nuova colonnina, quindi c'è una forte accelerazione e lo sarà sempre di più anche nei prossimi anni in tutto il comparto della mobilità elettrica, sia dal punto di vista dei mezzi ma anche delle infrastrutture che devono andare a caricare i mezzi. Il messaggio che abbiamo voluto dare come Confartigianato è stato quello di sensibilizzare tutti, opinione pubblica, cittadini, società civile, amministratori pubblici sul fatto che c'è un bisogno di quanto prima di recuperare il tempo che è stato perso fino ad ora. Intendo quindi dire uso delle energie rinnovabili, attenzione al territorio, ambiente, aria e l'energia ha una parte importante su questo tema, su questa partita. Quindi noi vorremmo che questo gap che in passato non è stato una priorità venisse recuperata in breve tempo. Abbiamo le professionalità, le competenze e gli artigiani che stiamo preparando per affrontare questa importante partita. Oggi c'è anche l'avvio di questo nuovo portale dove tutte le nostre aziende che sono preparate per questo tema green trovano alloggio.